Una botta a brodo, buongiorno. A posto, buongiorno. Sì, sì. Come diceva l'amico prima, Luigi Pompiglio, riposano i resti mortali di altre persone che Emanuele ha conosciuto in vita. C'è proprio alle vostre spalle, c'è questa cappella dove riposano i genitori di Padre Pio, il fratello, Maria Paila, insomma, persone che lui ha conosciuto, quindi si guardano, diciamo così. E poi più là abbiamo la cappella del sindaco Francesco Morcaldi,
Quindi questo duo Morcaldi, Brunatto, Brunatto, Morcaldi è stato un duo veramente eccellente. Je pense que je n'ai pas préparé un document Dice di non aver preparato un documento particolare parce que je voulais vivre ce moment. perché voleva vivere questo momento. Et ce moment, et c'était un moment de prière ce matin, bien sûr, Questo momento era un momento di grande preghiera questa mattina, mais j'ai vu aussi j'ai vu des cœurs réunis. ma ho anche autour de mon visto cuori riuniti intorno a mio padre. Père. Aujourd'hui, tout ce que nous avons fait pour qu'il soit ici, Oggi tutto quello che abbiamo fatto affinché lui sia qui ce n'est pas fait pour les morts, non è fatto per i morti, c'est fait pour les vivants. è fatto per i vivi, Parce que nous avons besoin de modèles. Nous, perché abbiamo bisogno di modelli, nous avons besoin d'une vision, une perspective pour nos vies. perché abbiamo bisogno di una visione, una prospettiva per le nostre vite. Moi, j'ai découvert sa vie il y a 11 ans maintenant. Io ho scoperto la sua vita soltanto 11 anni fa Et je l'ai découvert ici. e l'ho scoperta qui. Ce que je veux dire, c'est que toute cette opération aujourd'hui est une opération du cœur et de la famille. Tutta questa operazione qui è un'operazione del cuore e della famiglia soltanto. Bon, il se trouve que je suis le plus jeune des enfants. Ecco, io sono il più giovane di tutti i suoi bambini, quindi questo aiuta. Et donc le Covid nous a posé tant de problèmes. E il coronavirus ci ha posto tanti problemi in questa iniziativa, Mais nous sommes là aujourd'hui. però siamo Voilà. tutti qui riuniti oggi, nonostante tutto. Et si mes sœurs ne sont pas là aujourd'hui, le cœur est aussi E aujourd'hui. nonostante il fatto che le mie sorelle non ci siano oggi, però comunque ci stanno col cuore, di sicuro. J'ai parlé d'un modèle tout à l'heure, mais c'était un modèle, on a parlé dans une conférence du Publicain, Ho parlato di un modello, però si è parlato ieri della fede del pubblicano. et dans les relations que j'ai avec les différentes personnes, beaucoup de gens sont venus E in tutte le relazioni che ho con le persone, tante persone sono venute a trovarmi parce que aller vers Dieu, c'est compliqué. perché andare verso Dio è complicato, non è una strada Parce que facile, lui, il peut paraître lointain. perché può sembrare molto distante. Et cette histoire de mon père, ça montre aussi ce chemin qui nous amène finalement vers Padre Pio. E questa storia di mio padre ci fa vedere anche il cammino, la strada che ci porta verso Dio. Et Padre Pio qui est un peu comme le modèle du Christ, il a la croix comme le Christ. Perché Padre Pio è un po' un modello di Cristo, che segue la croce, insomma, come Cristo. Et il nous emmène, ça veut dire de Emmanuel le pécheur, nous emmène un peu vers le saint vers Notre-Dame, et Notre-Dame vers le cœur du Christ. Quindi Emanuele il peccatore ci porta verso il santo Emanuele Brunatto, che Emanuele Brunatto ci porta verso Nostra Signora, la Vergine Maria. Signore vi benedica e vi custodisca, faccia risplendere il suo volto su di voi e vi doni la sua misericordia. Rivolga su di voi il suo sguardo e vi doni la sua pace. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo, discenda su tutti voi